no? Devi casare meglio. Fai la foto tu, che a me sta quello serve per fare falli, cose. Vabbè, sia queste che... Devo segnare tutte cose. Ah, così. Falla aperta, esatto. Aspetta, non si vede. Andiamo? Perfetto. Giri 100,
inizia il campionato di Serie A per i Piunchi e per i Ziccusi, piccolo derby qui. Intanto Guglielmini, pronti, via! Neanche 15 secondi, ci ha messo pochissimo Guglielmini a sbloccare questo match. Diciamo, lo conosciamo, ci vediamo dopo, lo conosciamo. Oh, piglio il telefono. Io vedo, mi devi aprire il telefono, vedo. Io ancora. A me. La partita non è matata io. Ho deciso di partire. Sì, vedi. Io gioco 40 partite. Guglielmini, dietro, pallone adesso in profondità, c'è Viola che non arriva a destinazione, quindi si occupa Girgenti di smistare questo pallone. Schiera in profondità, attenzione, Angi ti dice che deve uscire. Ah, mi stai aiutando a me con il telefono perché non ci sono i nomi. Ma chi è? Samuele. Guglielmini, giocata, ancora Guglielmini, viene fermato da Amico che mette a sedere anche Viola. Non si è visto, mi sa. Si è bloccato, non si è visto. Guglielmini è bravissimo. Tanto penso che non si sia visto perché si è bloccata la diretta. Intanto ha fatto un gol dei suoi. Guglielmini ha fatto già 2 gol. Sì, gioca. Agli Emir. D'Amico, da play basso, apertura. Girgenti. Attenzione, va da solo qui D'Amico. Vitrano, qui torna dietro a Guglielmini che va dietro a Loiacono. Ancora Cristiano Loiacono, palla che passa. Vitrano, dietro da Stassi che gira bene il pallone. Vitrano taglia il campo da Guglielmini che va in 1 contro 1. Ancora Guglielmini, finta di partire, si accentra e va dietro. Vitrano, Stassi, attenzione, errore di Stassi e poi la palla è entrata. No, c'è il fallo, mi sa. Mi sa che c'è il calcio di rigore? Sì, calcio di rigore. Si è preso già il pallone D'Amico, calcio di rigore, Stassi l'ha tenuto. Sbloccamolo via. Via, passo 3-0-3-0-9. Sì, vabbè, buonanotte. Dammi a rivedere i nomi senza avere il. Pronto D'Amico. Parte lui, spacca la porta, accorcia le distanze D'Amico, 2-1. Sì, sì. No. Attenzione, Viola! Ci ha provato subito Girgenti, vola e la mette in out. In seriale farò cercabile quest'anno. Vitrano, apertura da Loiacono, contro 2 avversari, Loiacono, palla fuori. D'Amico. Ancora D'Amico. Tiene il pallone, proprio il tunnel, la palla è uscita e la rimessa laterale è bianca. Buona la giocata. Attenzione, prova col sinistro, alto. Ci ha provato qui Paulis. No, non so come si chiama, non me l'hanno detto nessuno.
Le prime partite sono tutte così. Guglielmini, centrale da Bellanca, anzi no scusatemi, è Vitrano che porta palla, apertura, Viola, ancora Viola, vuole il fallo. Capito? Questa? No, quello che sta tirando. Mi sei comprato le scarpe? Sì, ho visto. Sono un ballerino. La cosa che mi preoccupa è Guglielmini con deviazione, come? papà, sono qui. Bella metà. Con tutti ho fatto così, mica solo con voi. Dice, gioca, dice. Questo fa. D'amico, appoggia. Può provare quella conclusione Polisi, apertura, attenzione, situazione di vantaggio, conclusione, ribattuta dallo Jacono. D'amico. Qui Guglielmini salta, Badagliacco colpisce, quindi calcio d'angolo per i Piunchi. Qui palla in mezzo, chiusura di Paulisi che lotta, palla in mezzo che diventa un tiro. Fuori. Attenzione, Di Mariano, sempre Di Mariano, esterno, palla che non passa, rimessa laterale per i Piunchi. Capito? Non mi ricordo. Quando devi andare me lo dici. Attenzione, palla in mezzo, si coordina Guglielmini, calcio d'angolo all'altro lato. Qui palla in mezzo che non arriva ad Abate. D'Amico, 1 contro 1. Ancora D'Amico, viene fermato da Di Mariano, steso da D'Amico. Pronto Vitrano, guarda la porta, va col sinistro alto di Vitrano. Badagliacca, guarda che passa. Levola. Badagliacca. Poi lì si parla che passa esterno. Come? Sì. Dobbiamo vincere con Yamaramare con... ai suoi limiti. Bellanca, Guglielmini, calcio alto. Attenzione, la palla che rimane un pochino a metà, alla fine Debra tocca, Bellanca raccoglie, calcio in porta.
un po' con l'esterno per allontanare. D'Amico, servito da Girgenti. C'è una bella finta di Devola, viene fermato, attenzione Di Mariano, 3 contro 2, ancora Di Mariano, apertura da Guglielmino che non viene fermato, Di Mariano è Rabona in mezzo, poi palla che arriva buona ad Abate. Di Mariano, sempre Di Mariano, doppia finta, Badagliacca raccoglie e riparte, ancora Badagliacca, vuole il destro. Si ferma, ragiona, palla che arriva adesso ad Amico, che sposta, finta di corpo, Badagliacca, calcia lui, Stassi in calcio d'angolo. Sì. Guglielmini, grande tunnel, è giocata, sempre Guglielmini, viene fermato da Amico, che appoggia dietro ai Girgenti. Esterno la Badagliacca. Qui giocata a conclusione, un po' strozzata, larga col calcio d'angolo. Badagliacca. Conclude lui da lontano, Stassi si distende e mette in corner. Aiuto! D'Amico. Ancora D'Amico. Qui prova la conclusione che passa sotto le gambe di Bellanca, larga di pochissimo a parte di Faulisi. Laterale nera. Lo vai a chiamare, Gio. Va bene, giocare. Uno. Qui grande giocata di Di Mariano che se ne va a palo. Calcio spettacolo fra Di Mariano e Guglielmini. Qui palla in mezzo, dove si coordina Guglielmini, palla che diventa buona di nuovo per Di Mariano che non può ottenere questa cannonata di Guglielmini che si era coordinato magicamente. D'Amico. Oscar, ma tu no? Non ti ricordi nessun cognome? Dei bianchi. No. Cioè io ce li ho, però non so chi è chi. Neanche hanno i numeri, quindi capito, non è che dici. Solo lui ce l'ha. Mi ricordo solo quello che è D'Amico, basta. Sì, me lo ricordo pure io. L'unico che conosco. Accanto, raga. 15. Bravo. Mi dispiace. Non è colpa mia. Ci posso fare. Pronto Davide D'Amico. La piazza D'Amico, chiude Stassi, palla che diventa buona adesso per il numero 23 degli Ziccusi. D'Amico. Badagliacco. Prova uno contro uno, Faulisi ancora, prova il tunnel su Abate, passa ancora, velocissimo e poi rimessa laterale bianca. D'Amico, zona tiro, finta di destro, sempre D'Amico, va da Badagliacco, che vuole il sinistro, parte lui con deviazione calcio d'angolo, non rimesso laterale.
Qui palla in mezzo, chiude Stassi, palla che rimane in campo, ancora Badagliacco e poi Abate e mette fuori. D'Amico. Calcio D'Amico! Trova una grande traiettoria, la doppietta di Davide D'Amico che rimette in pareggio le cose. Da lontanissimo ci ha provato, probabilmente il miglior giocatore dei suoi 18. Siamo spaccati. Esci Gio, esci, ma ti dai il cambio. A destra, a destra, a destra. Di Mariano, punta, secco e salta Olisi. Alla fine c'è il calcio d'angolo per i Piunchi. Qui palla in mezzo, non arriva Bellanca. Bellanca, palla in mezzo, allontana Paolisi. Ancora Paolisi con la testa, porta avanti. Pallonetto, chiusura di Bellanca con l'ovazione della tribuna. Non so più se per il tiro o per la chiusura. Comunque due belle cose viste in pochi secondi. Attenzione, schiera. Messo giù da Viola. Capita! Bene a casa! Ma da calcio! Pronto Debola. Va col sinistro! Esterno della rete. 5 al termine del primo tempo. Viola, servizio nelle lesioni di Di Mariano, fermato con fallo da Badagliacco. Va Viola, colpisce la barriera, rimessa laterale quindi dall'altro lato. Viola, stop a seguire, poi entrato un po' così su Debola. D'Amico. Giocata di D'Amico, tunnel di D'Amico, ancora Davide D'Amico che illumina. Badagliacco in scivolata Stassi, la tiene lì. Poi rimette vicino da Abate, che sta facendo da play basso, non il suo ruolo. Cioè, io almeno l'ho conosciuto quando giocava largo a destra o a sinistra. Giocatore dotato di un grande tiro e di una grande potenza fisica. Evola, giocata, stende un avversario. D'Amico, apertura, Badagliacco, conclude, alto. Rimessa al fondo. Vai! Benny, schiera! Quando sarà Benny, schiera! Di Stefano, torna dietro a Badagliacco. Paolisi, viene fermato, attenzione Di Mariano 2 contro 1. Di Mariano va da solo, ancora Di Mariano con l'esterno.
esterno, chiude Girgenti, attenzione, la palla così, ancora Girgenti e poi schiera, 3 contro 1, c'è Di Stefano, servito, esterno, in mezzo, e rete di Faulisi. Assist di Stefano, rete del 3-2 degli Ziccusi, rimonta completata anche se siamo al termine del primo tempo, ancora ci sono 25 da giocare. Quanto sei? Quasi 24. Ok. Di Stefano, palla diventa buona per Guglielmini, in mezzo, errore di Vitrano. Badagliacco, ancora il 6 che va alla schiera, che lascia passare Di Stefano, ancora Di Stefano, se ne va, viene fermato poi da Bellanca che riparte con l'anima e il corpo, apertura da Guglielmini che gliela ridà, Bellanca non ci arriva. Attenzione, pallone un pochino docile, Badagliacco, D'Amico, 1-2 che si chiude, ancora D'Amico, vince lo scontro, palla che rimane un po' dietro però ce l'ha ancora D'Amico, in mezzo col sinistro, poi la tiene Stassi e termina quel primo tempo. Si ricomincia dopo il break per il primo e il secondo tempo, risultato per ora di
3-2 per gli Ziccusi che hanno rimontato lo svantaggio di 2 reti con la doppietta di Guglielmini. Poi ci hanno pensato i 2 gol di D'Amico e la rete di Paulisi a fare, diciamo, a sorpassare gli avversari. Proprio Paulisi qui a portare palla, ancora Paulisi, dribbling, imbucata Di Stefano, dato chiuso, infatti torna da Badagliacco e calcia alto. Di Mariano, prestato da Badagliacco che gliela porta via, ancora il numero 6, va da solo, col tacco poi prova a servire un compagno che non c'è, quindi Guglielmini calcia con la punta, largo. Paulisi porta palla, è da solo, circondato da 4 maglie nere. Badagliacco, D'Amico, Di Stefano, può calciare col destro, calcia lui, poi palla che arriva a me. D'Amico, Non chi sei quest'anno? Sì. Non te lo stai facendo questo? in Serie A con la squadra e poi in Serie B con i Cannuoli. Samuele, gli devi dire a Sacco poi di a Sacco che viene, per favore, non te lo scordare. Non te lo scordare. D'Amico. Lo Iacono, Guglielmini si scorda il pallone, poi torna ancora stato Guglielmini, imbucata, un po' telefonata perché c'è Di Stefano, ancora Di Stefano, suola, porta palla, va da solo, Di Stefano, gran giocata, Di Stefano con deviazione calcio d'angolo. Secondo 5 minuti. Oh, un B. Io dice a Sacco che poi passa, perché forse per quel discorso. Il calcio di punizione per gli Ziccusi, già c'è D'Amico. Va D'Amico sulla barriera, calcio d'angolo. Di Mariano, mette giù. Badagliacco, batte dietro da Paulisi. D'Amico. Guglielmini le mani. No, tu finisci. Sto solo dicendo. Di Mariano. Gioca. Ancora Di Mariano. Palla che diventa buona per lo Iacono, anticipata da Badagliacco, mette il fisico, poi palla che diventa ancora buona per il difensore Piunco. Poi conclusione, mette fuori Girgenti, calcio d'angolo. 4,40. D'Amico. Tocca male, attenzione
Guglielmini e poi Oh, ma avete a filmare, raga, perché ogni contatto che filmate un po' essere, gioca. attenzione qui di prima ci ha provato No, se vi fermate prima di fermare Peppe, poi ti fermi tu, arriviamo a Stefano e lo facciamo noi. Paulisi. Di Mariano. Stassi. Vitrano prova a passare, viene fermato. 1, 2. Tacco, qui bello di Mariano per Guglielmini, palla di ritorno, chiude Giorgiano. D'Amico carica il sinistro che si abbassa all'ultimo. E poi la riprende proprio lui. Ancora D'Amico, salta il primo, salta anche il secondo, finisce il campo, palla in mezzo, poi calcio d'angolo. Vitrano passa con un po' di fortuna, la palla rimane lì, ancora Vitrano, magia, Vitrano in porta per il pareggio e Piunchi, grande rete di Vitrano che si mette in proprio, non servendo né Di Mariano né Guglielmini, quindi diciamo due scelte non banali e c'è il pareggio. Vai Iacco, dai, forza! Schiera. Evola. Paulisi. Schiera. Pensa alla conclusione. Evola. Ora parte il sinistro che si impenna. Di Mariano. Gira tutto dallo Iacono che viene fermato. Hai 15 minuti. Lo so, vedi. Attenzione a quel grande giocatore di Evola. E se ne va. Ancora Evola. 4 contro 2. Torna anche il terzo. Paulisi. Finta. D'Amico. Può andare col destro. Vuole trovare una soluzione differente. Adesso appoggio. Schiera. Stop. Conclusione deviata. 2 volte. E calcio d'angolo. Come sta giocando? Come si mette Male. Bravo! Sta male. Qui c'è il time out intanto.
Si riprende poi il time out. Io mi sono fatto male alla corsa. Là com'è? Oh, che va! D'Amico appoggia, può calciare qui Faulesi, ancora, si ferma e finisce il campo. Di Mariano, 2 contro 0. Ancora Di Mariano, c'è il fallo. Questo sì che c'è. Beh, romba solo perché fa fuori 3 roba che c'è che a frugo da Vanesi. Ah, un po' caldo doppio palo. Tu? Ho fatto palo interno è uscita da 9 volte su 10 gol. Non segno. Pronto Di Mariano, può formare da qui. Va Di Mariano! Girgenti vola, la leva dall'incrocio. Grazie. Però meno male. Punta Viola in mezzo, alla che arriva Girgenti che rimette subito veloce da Schiera che può distendersi. Ancora Schiera. Giocata di Faulesi, ancora. Anzi scusatemi, non è Faulesi ma Evola. Schiera, ancora. Viene colpito 3 volte e poi... Dai! Occhio uomo! Evola fa fallo su... cioè Viola fa fallo su Evola. Pronto D'Amico. Vabbè, di Oscar. Manco l'ho aperto, quindi... Conclusione di D'Amico! Che lo fa girare! Benissimo! Sotto l'incrocio! Stiamo vivendo un sogno! Davide D'Amico! Tripletta! 4-3! Rete di Davide D'Amico! Lo Iacono apre la Bellanca che va profondo, chiude Badaiacca che lotta e guadagna anche il fallo. Richiesto anche un cartellino che non arriva. Badaiacca, Schiera, porta palla, va profondo, Evola si pesta un po' i piedi con il suo compagno, poi Di Mariano senza fallo. Fischialo un fallo, Dove vado io? Vai tu, ci mettiamo nel campo. Badaiacco. È fuori! Uno. Caccia le mani, guarda il tempo, caccia le mani, caccia le mani.
Qui palla da Bellanca che l'ammortizza bene, chiude Di Stefano, poi Girgenti mette fuori per evitare agguai maggiori. Raga, poi guardo le mani, 1, 1, 2, 3. Stassi. Profondo, Viola con la testa a fare sponda verso Di Mariano che non può arrivare. D'Amico, esterno troppo leggero, chiude Viola, poi D'Amico ancora, palla che passa ma non arriva a destinazione. Di Mariano, gira da Bellanca, torna Di Mariano, Era fermato. 1, 1, Di Mariano profondo, troppo. Quanto sei tu? Tacco bello per Evola che colpisce Stassi in uscita. Ammonito Guglielmini. Qui giocata e conclusione! Evola! Che fa 5-3 per il Ziccusi. e Devola. Grande conclusione, gol di Devola. 5-3. Raga. Sono in difficoltà per ora i Piunchi, i campioni dell'ultima serie dei playoff. Qui intanto conclusione alta. Viola, grande giocata! E conclude largo. Attenzione, palla da Viola che si vuole girare. Attenzione, per un rigore che non c'è, però c'è il danno alla faccia, quindi tutti fermi. Tanto Viola viene espulso. Tanto viene espulso, quindi 2 minuti in inferiorità numerica di Piunchi. Grande giocata qui di Mariano, che viene elogiato dai suoi. Falli che si accumulano. Bellanca, profondo, chiude Badagliacca. Di Stefano, Faulisi, esterno da Devola che appoggia Di Stefano, torna da Devola, palla interrotta da Guglielmini che si lancia a rete, ancora Guglielmini calcia male. Faulisi, finta, ancora Faulisi,
mette a sedere Bellanca che è diventato il nuovo capitano dei Piunchi. Madaiacca carica il destro che si impenna. Stefano non giocava nel Palermo. Ma non so se è lui. Mi sembra lui, però. Per me è lui. Però gioca dietro. Lele, 20 secondi, Lele! Madaiacca. Faulisi. Schiera. Madaiacco. Giocano bene, giustamente. Il Ziccusi avendo un giocatore in più. Di Stefano. Schiera. Calcia largo. Con il portiere Girgenti che si lamenta un po' con il suo compagno. Uno! D'Amico. Esterno di Faulisi. Esce Stassi. Vantaggio, C'è il fallo. tranquillo. Attenzione, Guglielmini. Angolo, signori, quinto fallo. Quindi il prossimo sarà a tiro libero per i Piunchi. Attenzione, palla in mezzo, non ci arriva Bellanca. Che si distende ma non basta. D'Amico. Torna dietro la Badaiacco. Ma gestiamola. Faulisi. Girgenti. Uno! Faulisi. Profondo. Abbatte, anticipa e se ne va. Sempre abbatte. Zona tiro. Carica il sinistro. Poi ci ripensa. Prende un colpo in faccia. E c'è il sesto fallo. Tiro libero. Tiro libero, c'è Guglielmini che cambia il piede, destro, secco in porta, accorcia le distanze, Guglielmini con il suo terzo gol, tripletta di Guglielmini. Comunque guarda, Un minuto, dai! un minuto alla fine. Schiera, Badaiacco, apertura con velo, palla che termina fuori. Attenzione imbucata D'Amico, vuole il destro, sgasa ancora D'Amico, prova l'uno contro uno, alla fine Stassi la tiene. Guglielmini, giocata, ancora Guglielmini, vuole il fallo che non c'è. Guglielmini, calcia Guglielmini, adesso Stassi, controllo così, body check, D'Amico, c'è il fallo. Ok, fischio io. Puoi giocare. Uno. Badaiacco. Abate. Attenzione Vitrano.
È finita! Vincono gli Ziccusi! Con le esultanze di tutto il centro sportivo, una partita molto sentita, terminata sul 5-4.